non so mi pruder cazzo ma che cazzo vuoi che faccia con quei vecchi succhiami il cazzo va troia negra ma chi ci pensa a quel veduino il mio scroto sterile vuole essere munito taci domatrice di cammelli papà era ubriacarmi alla festa dell'unità e poi a sboccare nel bagno di art ma non dirmi cazzate il mio mistra è ancora pieno eri a farti inculare da quell'uomo bicentenario di righetti eh ma papà io stazzo anzi sono ancora arrapato